Salve a tutti, benvenuti anche oggi a Ritornelli, ormai siamo a metà settimana Paolo. Ah, è vero che si è alzata la pola? Eh sì, deve fare le feste, dai Luciano, deve fare le feste agli ospiti che arriva. Hai vista? Eccola qua. Quanto bene gli si vuole a questa canina. Allora, oggi abbiamo Paolo Avelloni con Brividi, Brividi alla grande. Canzone che ha vinto il feste di pensare due anni fa. Ricordando Mamù de Blanco. Bella. Poi Paolo Bertoli, Baila del Fuego, e poi Marco Ilclan, e poi Patrizia Ceccarelli. Mi piace Patrizia Ceccarelli. Gabriele Montini, tu sei l'unica donna per me. E poi Alice Barris, fit homo sapiens. Vabbè, bella da morire, non ha bisogno di presentazioni. Oh, qui ci sono io dalla Scandinavia nel 2000, che faccio Guapparia. Guapparia. Quella, un bel live. Bellissimo. Io inserivo sempre, spesso, inserivo nei miei show, inserivo sempre qualche canzone un po' particolare. Una di queste appunto era Guapparia, oppure Granata, insomma cose così. La riguardiamo insieme. Ci rivediamo. Partiamo con Paola Belloni. Conoscete tutti Paola Belloni e lei. Sono io. Da Ballando le Cupole, peraltro. Quindi salutiamo il Piemonte, tutto. Tutto alla grande. Tutto lo staff di Telecupole. Questa canzone che vinse il Sanremo due anni fa e che appunto... In una versione personale. Brividi. Paola Belloni. La tua paura cos'è? Un mare dove non tocchi mai. Anche se il sesso non è la via di fuga dal fondo. Dai, non scappare da qui. Oh, non lasciarmi così. Nuda con i brividi. A volte non so esprimermi. E ti vorrei amare ma sbaglio sempre. E ti vorrei rubare un cielo di perle. E pagherei per andar via. Accetterei anche una bugia. E ti vorrei amare ma sbaglio sempre. E mi vengono i brividi, brividi, brividi. Tu che mi svegli al mattino. Tu profumi il letto di fumo. Tu che mi mordi la pelle. Con i tuoi occhi da diavolo. E tu sei il contrario di un angelo. E tu sei come un pugile all'angolo. Tu scappi da qui. Mi lasci così. Nuda con i brividi. A volte non so esprimermi. E ti vorrei amare ma sbaglio sempre. E ti vorrei rubare un cielo di perle. E pagherei per andar via. Io accetterei anche una bugia. E ti vorrei amare ma sbaglio sempre. E mi vengono i brividi, brividi, brividi. Dimmi che non ho ragione. E vivo dentro una prigione. E provo a restarti vicino. Ma scusa se poi mando tutto in rovina. E non so dirti. Ciò che provo è un mio limite. Per un ti amo ho mischiato droghe e lacrime. Questo beleno che ci sputiamo ogni giorno. Io non lo voglio più addosso. Lo vedi? Sono qui. Su una bici di diamanti, una frattante. Nuda con i brividi. A volte non so esprimermi. E ti vorrei amare ma sbaglio sempre. E ti vorrei rubare un cielo di perle. E pagherei per andar via. Accetterei anche una bugia. E ti vorrei amare ma sbaglio sempre. E mi vengono i brividi, brividi, brividi. Bailata del fuego. Paolo Bertoli da Bedonia. Però ogni tanto divaga con la sua fisarmonica. E va anche un po' in Sud America. Un po' in altri posti. Un gallese in giro per il mondo. Perché tra l'altro lui è gallese. Lui è nato nel Galles. Quindi potremmo chiamare anche Principe di Galles. Prince of Wales. Ok. Paolo Bertoli. Bailata del fuego. Un po' in altri posti. Grazie a tutti. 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 Tu... Grazie a tutti. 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 Ciao. Ciao a tutti. Ciao a tutti Ciao a domani Grazie a tutti